Non senti un rumorino? Un? Rumorino, rumorino metallico Non sento nessun rumorino A parte che ho appena fatto l'ottite non è che ci sento tanto bene Eh ma se la discarica, non senti un rumorino un po' metallico Vabbè comunque visto che ha segnalato un meccanico la prossima uscita Andiamo a dare una controllatina, 5 minuti Ma come usciamo? Siamo già in ritardo di una vita, dobbiamo uscire Solo perché tu hai sentito un rumorino da niente Anche il capitano del Titanic lo diceva Ma no, ma no, è solo un rumorino Da niente Parlava così il capitano del Titanic Bravo, bravo, bella idea che hai avuto Usciamo, dove cazzo siamo finiti nel Wyoming? È colpa mia se non ci sono cartelli in sto posto Dai che qua ce n'è uno, fermiti, vediamo se c'è un'indicazione Il rumorino, senti le voci, senti Eh, senti le voci Non c'è niente Aiaiaia Brazzamaggio Aiaia, il naso, il naso Che cazzo guida qua? Sangue, sangue, Giacomo Ma come si fa a guidare così? Ma sei scemo? Sangue dal naso È colpa mia, è colpa mia, è colpa mia È colpa mia, colpa mia, colpa mia, va Intanto ho sfasciato la macchina Sì, ma non è che sia successa una tragedia Giovanni Eh, non è una tragedia, intanto siamo in ritardo di tre ore La macchina è sfasciata Mi scusi, mi ero persa, stavo guardando la cartina Dai, stava controllando la cartina Allora ammazziamo la gente perché sta guardando la cartina Dai Bah, bah, bah Si è fatto male Mi sono fatto male, sì, mi sono fatto male Ma no, è che c'ha il naso lungo, basto niente, tocca Mi dispiace, è che mi ha frenato davanti così all'improvviso Ma se andavo a venti all'ora, dai Beh, un po' all'improvviso hai frenato Ma se tu stavi dormendo A volte dorme di più lo sveglio che il dormiente Che cazzo il proverbio è? Basta parlare un stupido, va Va beh, dai Spostiamo le macchine che vi stiamo facendo solo casino Porco Giuda, va Ma sì, ma non è mica niente, dai Come non è niente, guarda Madonna, cose che si ricarano E adesso? Ma porca puttana, ma Va, va, ma guarda Ero fermo, ero fermo Ma dai, lasciamo E Giacomo che poi li dice Ma dai, ma dai Quello poi ci fa Ma porca di quella puttana Di quella puttana Non dire niente Non dire niente E adesso cosa facciamo? Eh, aspetta Visto tutti i casini che le abbiamo provocato Ci permette almeno di farci perdonare Offrendole un pranzo Grazie Perdonare che cosa? Scusa, ha sfasciato la macchina Ma ha sfigurato Aldo Ma porca Qualcosa anche tu? Ah, che palle E basta E non ce la faccio più Oh, mia bella madunina Che te brilla e te lontan Dai